Stai chiamando il suo fratello mio, ecco lo che arriva Arriva, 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 arriva per il X8, per il X8 arriva Grazie Siccome sei magra, dovresti immagrire ancora, vero chica? Brava chica, brava amore, brava Chi era, chi era, quella cretina che è salita, correndo, scappando Brava chica, bella, non ci si può avvicinare troppo, vero amore? Salo con lo zoom, chica, bella, chica, troppo Grazie